3, 2, 1, vai, 20 destra piena, 30 destra piena, 40, dosso con destra 5 più corta, 70 destri, sinistra 4 meno corta, no, subito destra 5 lunga su dosso, subito sinistra 3 più 10, dosso stai a sinistra, in sinistra piena, 40, destra piena corta, 20, destra 4 più per sinistra 5 meno, chiude, 4 più meno, no, 4 meno, scusa, 70, destra 5 più, chiude 4 corta, 20, sinistra 4 più, 10, destra 3 più, tieni, no, subito sinistra 3 più, su dosso, 30, sinistra piena lunga, 40, sinistra 5 più, 10, destra 4 sì, tieni sporca, subito sinistra 4 più, 1, 30, condosso, destra 4 più, 20, destra piena, per destra 5 meno, sporca, 70, sinistra piena, tieni, 10, ok, destra 4 più, tieni, no, subito, ritarda poco, sinistra 4 corta, sporca, 60, ritarda poco, sinistra 4 più, no, per, destra piena, per, destra 5 meno lunga, tieni, subito sinistra 2 più, tieni, subito destra 3, bravo, in sinistra 5 meno corta, tieni, subito, destra piena, in sinistra 5 meno lunga, per, attenzione, sciccantra, entra sinistra, 10, destra 2 più, bravissimo, 20, sinistra 4 più corta, 20, sinistra 5 meno corta, lascia, stacca, subito sinistra 2 più, per, sinistra piena, tieni, subito, destra 5 corta, 20, destra piena corta, 60, sinistra 5 più corta, tieni, 10, destra 5 meno lunga, tieni, per, sinistra 4 meno, cento sinistri, chicane 3, entra sinistra, sinistra piena, per, ritarda poco, destra 5 lunga, tieni, subito sinistra 4 meno lunga, apre, 20, ritardo a poco, destra 4 meno, 70, sinistra 5 meno lunga, chiude 2 più tieni, in destra 2, 20, destra piena corta, 60 sinistri, destra 4 meno, tieni, scivola, subito sinistra 4 meno, per, ritardo a poco, destra piena, per destra 5 più, tieni corta, in sinistra 4 più lunga, 10, destra piena, 30, sinistra piena, tieni, subito destra piena lunga, 20, chicane 3, per sinistra, subito sinistra piena, 40, subito destra piena, subito sinistra, subito sinistra, subito sinistra, subito sinistra, subito sinistra,